Sei qui per torturarmi ancora? Calmati piccoletto, non sono un tuo nemico. Tu non sei un Autobot. L'universo è più vasto della comprensione che ne puoi avere, e le mie motivazioni sono più importanti della vostra guerra. Attento a come parli, vecchio. Ho perso degli amici in questa sciocca guerra. Io sono un Seeder, giovane Autobot. Il mio nome è Jetfire. Se hai a cuore questo pianeta e i tuoi amici, vi consiglio di andarsene in fretta, prima che i veri nemici imprigionino entrambi. Ottimo piano. Seguire ciecamente il consiglio di un deserticon. Quando ebbe inizio la grande guerra tra Decepticon e Autobot, io scelsi di allearmi con i Decepticon. La loro causa era anche la mia, sostenere Cybertron. Col tempo, iniziai a capire che la loro causa non si fermava a quello. Cessai di essere un Decepticon, e mi votai alla causa degli Autobot. Ed è per questo che ti nascondi nella base dei Decepticon? Sono venuto sulla Terra per smantellare il Mietitore Stellare e proteggere la Matrice del Comando. Il Folle mi ha catturato e mi ha costretto a regalare l'ubicazione della Matrice. E gli vuole usarla per attivare il Mietitore Stellare e consumare il Sole Terrestre, per creare un esercito di nuovi Decepticon. Ora possiamo andare. Dipende. Hai finito col tuo monologo? I podo di lancio da superficie sono sotto l'hangar principale da quella parte. Non riuscirai a superare la sorveglianza senza il mio aiuto. Ti aiuterò infiltrandomi nel sistema. Aspettami all'hangar. Vuola mia giornata. Peggiorare ancora. Gli Autobot stanno per violare il nostro spazio. Pronti ad attaccare? No. What do you think? Gli� pimpoli di chiudghi sono sotto l'alto. Stavno ocultandome! Vai Decepticon! Stavno ocultandome! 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 Oh no, i buoni! Peggio, bamboli! Oh no, i buoni! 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. e... a tutti. e... ... e... ... e... ... ... ... ... ... ... ... ... ... ......